Buongiorno a tutti e benvenuti. Oggi prepariamo la pasta con le patate. Per realizzare questo piatto avremo bisogno di 500 g di pasta mista, 700 g di pomodoro, basilico, sedano, olio extravergine d'oliva, cipolla, 200 g di parmigiano grattugiato, scamorza e delle croste di formaggio grana padano o parmigiano. 4 patate per un totale di 900 g, 1 chilo. Tagliamo un pezzetto di sedano che servirà giusto per dare aroma al nostro soffritto. E 2 fette di cipolla che andrò a battere in questo modo. Sbucciamo e laviamo le patate. Attenzione quando tagliate, perché basta un attimo per farsi male. Se non siete pratici con il coltello, non utilizzate questo tipo di coltelli, ma utilizzate dei coltelli da cucina. Dobbiamo fare una dadolata. E voilà, ecco la nostra dadolata di patate. Prendiamo infine anche le nostre croste. Grattiamo via un po' della parte esterna, in questo modo. Dopodiché la tagliamo a pezzettoni. In questo modo. Io prendo una padella capiente, questo è un wok. Ho messo un po' di cipolla e del sedano, aggiungiamo l'olio e lasciamo appassire la cipolla. Aggiungiamo le patate. Uniamo il pomodoro, 750 g, oppure se la vogliamo bella sugosa, come piace a me, ne aggiungiamo 1 litro. Dipende sempre dal gusto personale. Ovviamente dobbiamo aggiungere anche dell'acqua fino a coprire il livello delle patate.
Aggiungiamo anche delle foglioline di basilico, lasciando anche parte del gambo perché darà un aroma più deciso. Le nostre croste di formaggio tagliate a pezzetti. Sale quanto basta. Se volete potete aggiungere anche del peperoncino piccante. Io questa volta non lo aggiungo perché la mangeranno anche dei bambini. Dopo circa 25 minuti le nostre patate sono cotte, verificate sempre la cottura e possiamo andare ad aggiungere la nostra pasta. Nel frattempo abbiamo portato a bollore anche dell'acqua e aggiungeremo quella necessaria fino ad ultimare la cottura. Bene, a questo punto io ho diviso la pasta perché c'è chi ama la provola e chi non la ama e quindi possiamo aggiungere la scamorza. Mescoliamo fino a che tutta la scamorza sarà completamente sciolta e super filante. Aggiungiamo anche un po' di parmigiano grattugiato e poi il nostro piatto sarà pronto. E voilà, la nostra pasta e patate è pronta per essere gustata. Vi consiglio di mangiarla subito, appena tolta dal fuoco, così la scamorza continuerà ad essere bella filante. Fa un profumo davvero eccezionale. Guardate che meraviglia, come filante. I bambini adorano queste paste con tutto questo formaggio filante. E adesso vi faccio vedere anche la pasta e patate senza provola, perché appunto in famiglia c'è anche chi non ama mangiare dei formaggi filanti. Sono buone entrambe le versioni, sempre in base ai gusti. Spero che questa ricetta vi sia piaciuta, se è così ricordate di lasciare un bel like, di iscrivervi al mio canale per sostenerlo. Vi ringrazio tantissimo e se vi va vi aspetto anche su Instagram, sulla mia pagina che si chiama sempre Francesca Chef. Vi mando un bacione e ci vediamo presto nella prossima video ricetta. Buona serata a tutti, ciao!